Di Pablo Neruda, la città. E guardai, dietro la sua bocca, i fili abbaglianti della tappezzeria, la pittura che da queste strade contorte venne a mostrare il fior della bellezza a tutte le strade del mondo, la cascata infinita che il magro poeta di Firenze lasciò in perpetua caduta senza che possa morire, perché di rossofuoco ed acqua verde sono fatte le sue sillabe. Tutto dietro la sua testa operaia io indovinai, però non era dietro di lui l'aureola del passato, il suo splendore, era la semplicità del presente. Come un uomo, dal telaio all'aratro, dalla fabbrica oscura, salì i gradini col suo popolo, e nel vecchio palazzo, senza seta e senza spada, il popolo, lo stesso che attraversò con me il freddo delle cordigliere andine, era lì. D'un tratto, dietro la sua testa, vidi la neve, i grandi alberi che sull'altura si unirono, e qui, di nuovo sulla terra, mi riceveva con un sorriso e mi dava la mano, la stessa che mi mostrò il cammino laggiù, lontano, nelle ferruginose cordigliere ostili, che io vinsi. E qui, non era la pietra convertita in miracolo, convertita alla luce generatrice, né il benefico azzurro della pittura, né tutte le voci del fiume, quelli che mi diedero la cittadinanza della vecchia città di pietra e argento, ma un operaio, un uomo come tutti gli uomini. Per questo credo ogni notte del giorno, e quando ho sete credo nell'acqua, perché credo nell'uomo. Ecco, io credo che stiamo salendo l'ultimo gradino, da lì vedremo la verità ripartita, una semplicità instaurata sulla terra, il pane e il vino per tutti. Grazie a tutti.